Scorrono quinte al seguito di Febbo, barda auriga che chiude il suo cammino sfiorando seni e fianchi di vette ombrose e gelide che grate il volto accendono. Rovente l'avanscena di tele scosse al vento, spumeggia la ribalta, ferro che brucia. Allora strappa il sipario e vola, diretto verso il sole, ma il buio lo richiama, l'avvolge, lo rinserra. Nel silenzio rimbomba lo sciabordio dell'uomo. La passerella trema, con i cavacchi in osso lui vola, vola ancora e cade, si